FIGA! SONO IL MUZELLO! Ecco... SIL VELOSI SIL VELOSI SINN weren't having it It feels the same We're off Braille Does it? I know what I have SIL VOW feature As you started Scrum It seems che panorama il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Luca non c'è mai girato F*** se si scivola Grazie ad esistere ABS Grazie ad esistere Sono uscito di traverso dall'ultima curva Mi è stato un po' tardi Che bello avere la BFS Quasi Ma ci voleva Guido Meda Non mi ramentare Oh si sta asciugando No No Grazie a tutti